Parliamo di antenati, di esperienze degli antenati, no? Perché ogni tanto mi capita. Mi arrivano in sessione e mi dicono: guarda Mario, ho degli antenati, bisnonni, trisnonni, che hanno fatto questo, questo e questo. Ho un karma di famiglia pesantissimo, per questo le cose mi vanno male in questa vita. Ok, va bene, se lo credi. Cos'è che avrebbero fatto? Erano militari, hanno fatto fuori tanta gente, bla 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 bla. Fammi agganciare la linea di sangue, il campo eterico con le sue memorie. Ma guarda, cioè aspetti distorti io ne trovo su altri temi, ma non su questi. Cioè, anzi, ti dico che hai delle risorse di forza, di capacità di esprimersi, di quelle virtù che quelle persone hanno sviluppato andando in battaglia per qualcosa in cui credevano. Non è rimasta la parte ho fatto fuori qualcuno, è rimasta invece la parte del fierezza, quello che vive nel cuore lo esprimi e fai di tutto e arrivi fino in fondo per difendere le persone care, difendere la patria, eccetera. Questo è un pacchetto che hai ereditato. La persona sconvolta. Oh. No, non capisci, è il male. No, guarda, capite come funziona. Evitiamo di giudicare con i nostri standard il passato. Se volete veramente percepire, ci vuole cuore limpido e mente limpida. Se no, ci mettiamo il pacchettino di confusione, caos, che giudicherà e deciderà che cosa stiamo sentendo, percependo e vedendo. Ma non è verità, non è neanche la realtà, è solo un filtro. Questo è il concetto del filtro. Se il fatto concreto è le cose mi vanno male, guardiamo forse piuttosto dove siamo noi sballinati, dove la mente sta andando da tutt'altra parte. Magari ci sono delle dinamiche che in questo momento facciamo difficoltà ad accogliere perché siamo dispersi in 3 milioni di proiezioni. Soprattutto chi ha una certa sensibilità. Che cos'è la sensibilità? In termini proprio biologici e neurologici è la velocità con cui funzionano le cellule cerebrali. Velocità lenta uguale apertura di cuore e di coscienza, uguale stato di coscienza teta in cui senti che cosa succede intorno a te. Ma puoi anche scambiare il vissuto, il proiettato, la nuvoletta che sta intorno ad altre persone per roba tua e quindi andarci in risonanza. Questo succede spesso se siamo proiettati qui e siamo scollegati dal corpo. Succede molto più spesso di quanto immaginiamo. Nella società italiana attuale, non dico succede a quasi tutti, ma almeno a 3/4 della popolazione. Quelli che poi hanno un po' imparato ad ascoltarsi, ma non hanno ancora imparato a gestire i propri sentimenti, ecco che ci sballinano. Quindi se le cose stanno andando ok, in questo momento, evitiamo di cercare una spiegazione colpevolizzante il proprio passato, gli antenati, eccetera, eccetera, eccetera. Guardiamo piuttosto, ora in questo momento, cosa non sto vedendo, cosa fatico a riconoscere, ma soprattutto cosa io qui e ora posso fare. Non do la colpa al karma, agli antenati, a Tizio, a Caio, ok? Anche se c'è stata una corresponsabilità, ragazzi, cioè, se continuo a delegare, cioè dare energia a un qualcosa di esterno, quell'energia l'hai data, quando è che te le ripigli indietro per cambiare le cose? Mi so spiegare. Questo è il potere. È inutile cercare il potere in un corso sciamanico quando poi il potere sta qui dentro. E devi prima riprendertelo e questo si fa attraverso la responsabilizzazione. Qualunque cosa avvenga, ok, magari l'ho co-creata io e non me ne rendo conto, cioè me la sono attratta. Va bene, so pazzo. Allora cosa posso fare per cambiare le cose? Ok, non posso farci niente? Bene, non posso farci niente ora. Aspetta che chiamo qualcuno. Ascolta, cosa posso farci?
E lì cominci un percorso di crescita. Smonto un altro puntino. Quello che ho appena affermato, cioè sembra che abbia detto è colpa mia di qualunque cosa succeda. Allora, non ho usato la parola colpa e il concetto che ho passato è qualunque cosa sia, se comincio a dire io cosa posso farci, ecco che riporto il focus in qua. Anche se non puoi farci niente, almeno tieni la mente impegnata, eviti di generare pattume mentale, poi il periodo difficile magari passa, oppure incontri gli eventi, le persone, le situazioni che ti aiutano a gestirlo, a superarlo, persino a cambiarlo e persino magari invece si risolve. Cioè, capite il punto? La famigerata metafora della nave in tempesta, no? Se la tua nave sta in tempesta, ricordati che il capitano sei tu, tieni il timone fermo. Se il timone va così, boh, questo è il punto. Torno adesso all'argomento principale che era il karma. Evitiamo di giudicare anche gli eventi. Perché? Perché qualche volta e tante volte le esperienze che abbiamo acquisito dagli antenati sono lì, non sono solo traumi, sono anche risorse. E a volte la risorsa è dove non ce l'aspettiamo. Se la nostra linea genetica c'ha dentro gli Spartani che hanno fatto fuori un sacco di gente, ok, ma quegli Spartani si vedevano come dei killer o come dei salvatori della patria? E quindi cosa hanno lasciato in eredità? La fierezza, la forza di resistere, la forza di sacrificarsi nonostante tutto? Cioè, capite il punto? Boh, tu dici, ma che me ne frega? No, te ne frega perché, ad esempio, in un'altra sessione quello che è emerso è stato questo, cioè una persona che ha trovato la risolutezza di dire esattamente cosa pensava in una situazione difficile con un partner, accettando pure che la relazione venga messa in crisi, ma è riuscita a tirare fuori ciò che veramente stava dentro, quindi non l'ha nascosto dentro, il corpo non ha dovuto gestirlo creando chissà che cosa. E io ci stavo al lavoro, non sapevo quasi nulla di tutto questo, le dico guarda stai tirando fuori una memoria genetica perché ti testo la linea di sangue, questa memoria genetica parla di antenati guerrieri, ma quello che ti stanno dando è la capacità di parlare, di difenderti, di difendere il tuo territorio e la tua famiglia. E sti cacchi. Quindi sfatiamo anche il mito che se ho avuto un antenato, ok, militare, sicuramente mi porto karma negativo. Chi l'ha detto? Puntini, puntini, puntini. Evitiamo quindi di farci legare da concetti, facciamo un'esperienza e quando ne abbiamo fatto esperienza poniamoci sempre il dubbio, è così o sto vedendo solo un tassellino piccolo così e il quadro è grande così? Potrei riportare tanti, ma proprio tanti altri esempi emersi in sessione e in esperienze di viaggio nella memoria d'anima in cui apri e rivivi una serie di cose. E la direzione per me è sempre quella. Ragazzi, puntini, puntini, puntini. Buon tutto.